che è mia amica si immaginata la coratella? è la mia amica la città della coratella è un gioco ah è grave amica tua non mangiare la capa ecco qua i musicanti del Borbone Silvano Boschino e Beppe Chiacciolo ballatrice e ballatori dell'alto tele di lavoro il mondo è un gioco all'alto tele di lavoro oh! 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 e Grazie a tutti. Grazie a tutti.